Bella ragazzi, benvenuti in questo nuovo video, sono Ariferrante25 e oggi, no no, le farine adesso puoi le lasciarle là E oggi siamo in un nuovo video, siamo su Minecraft The Island of Junara Eeeh, ho saltato la prima parte perchè ero sulla nuvoletta, ho preso delle cose Cioè la nuvoletta ho preso delle cose, ho fatto esplodere le cose E ho preso tutta la roba, quindi raga, niente, ho saltato la prima parte, dettagli Però non vi siete persi niente, sono con su smatte Ma a questa serie ci sarà anche The Dark Light, che saluto se ci sta guardando Penso che sia lui che ci stia guardando Oh me, my first word, I fail atenza 1, efficienza 1, contro colpo 1, indistruttibilità 1 Bella Bella ragazzi Ok, su smatte cosa c'è dentro a quella chest che ho appena visto? Quale? Quella là, là E' il libro Oh che schifo, non lo leggo I libri scritti in inglese non li leggo mai Non si cagano mai i libri in inglese, poverini Stavo cadendo O perchè mi è distrutta la canna da zucchero? Oh, di tagli Io Va bene, va bene Le canne da zucchero ce le ho qua, eh C'è una stick Bravo, le stick of fruit South partner, stick of fruit Ehi, lui l'ha finito, si può fare i video? Sì, però non ho fatto i video No Canne da zucchero piantata a caso? Niente problema C'è Iron Man che vi aiuta Iron Man Ma dove siamo? Il comste Perchè non mi pianti Ah sì, già Perchè non mi pianti la pianta Perchè non mi pianti la pianta? Eh, sì Allora Dobbiamo costruire Una specie di base per prendere il pietrisco, no? Er pietrisco Eccolo qua il pietrisco Il comste Cosa stai facendo su smatte? Prendi delle torce Prendi delle torce Ehi Schiavo Non sono uno schiavo No, no, no Per carità La facciamo qua Potevamo fare anche un... Adesso prendo una zucca Piccola base Piccola base, umile base Allora Ok Zappa Chi sei? Ma mi ha fatto spaventare Perchè io sto zappando su dove ho zazzappato Ho zazzappato Dove hai zazzappato? Ho zazzappato Su smatte Schiavo Devi prendere del pietrisco Che cosa stai? Devi rischiare la vita nei campi No Minati Io perchè sto scavando di qua? Ecco Domanda Domanda da fare degli iscritti Che ci stanno seguendo Oddio C'era l'acqua Mi ha fatto spaventare Mi ha fatto spaventare Oh mio dio Sarà una lunga avventura questa Oh lì c'è la mappa Che carina Hai preso le torce quindi? Sì Oh qui c'è da rischiare la vita Mi te lo dico Ma Sai che io Ho già preso la sticca No Che schifo Eh vabbè Volevo farla vedere gli iscritti Poi me la passi Qua dietro cosa c'è? L'hai presa? Sì sì E non tutta Ok la vengo a prendere io Oh sì No questa è meglio non prenderla Però Sì dai la prendiamo Tinture di rosso Tinture di giallo Tinture di verde No L'inventario Costruisco i letti Che dormiamo Perché stiamo rischiando la vita Per questa missione Sono sfatti Saluto ancora una volta i miei iscritti O comunque chi è che ci sta seguendo Lo saluto Perché non ho mai visto uno che guarda i nostri video Cioè non è che non guarda Perché comunque i nostri video vengono guardati Sale E dopo dove possiamo sentire la domanda distruggere quel fanno Cosa devi fare? No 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 Tu non passi da niente Perché ti costruisco il letto No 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 Grazie per i semi No no Poi mi riparsi Ti zappo e tu metti Ti zippo la zip e tu metti Mi zippo la zip e li metto Ok Sì ti metto in live Letto lo mettiamo Guarda dai Uno qua E uno sulla roccia madre Dai dormiamo su smatte Buonanotte Buonanotte No dove scrivo buonanotte uno Buonanotte uno Buonanotte due Sì perché ogni giorno sul smatte deve scrivere Che giorno è no ovviamente Buonanotte io ti zappo Aspetta eh Mattetta Io ti zappo Due Due Su smatte Metti i semi Dove è? Là Là vedi dove è zappato Ma che schifo ragazzi Che schifo Che fate schifo No Sto scherzando Cosa dovevamo fare quindi Sì Già Andare là La stazione di Pietrisco Andiamo là Ce l'hai una torcia E devi usare la torcia E se lo spacco No Con che cosa lo spacchi? Con un piccolo schifo Con anche I pezzi di terra ce li ho Possiamo andare di là a vedere Tu non spacchi proprio niente Con un piccolo Via Eh via C'è Via Che lo stavo facendo io Ok Oddio Mimis Pensavo di essere caduto Mi sono cagato in mano Marte Oh Ah lì Indistruttività Quella te la prendi tu dai Tanto io c'ho quella di danno potenza Dai però c'è tipo Nel monte di colla Lana Lana che ora non ci serve qui Ti faccio cadere Ci serve una torcia Vado a prenderla Oh mio dio Parcure Là sotto c'è Oh mio dio Stavo cadendo di nuovo Alla sotto c'è una chest Che adesso Una chest Che ora adesso Che ora adesso Vado a prendere Dove? Davo piccolo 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 padawan Io sono ristato qua Come uno stupido padawan Come Oh Non dire così padawan Perché io lo dico a The Dark Light Eh diglielo Magari ci sta seguendo lui O io continuo a non capire Non capire Non capire Non capire Sì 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 Dai vado a prendere Non dimmi che sei caduto Vero No No Non cadere C'è Tutto Tutte le cose da mangiare Ok Di là ci andremo So che c'è del carbone No del ferro più avanti Ale C'erano C'erano dei polpi Che si stavano suicidando Bello Polpi suicida Eccola Eh vabbè Ale vai là Aspetta No ok È tutto al sicuro Non c'era niente Ossa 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 Uno di oro Me lo dai a me Semi d'anguria Cos'è che ti devo dare io? Uno di oro Sì Vabbè Cosa ti devi fare con uno di oro? La pala d'oro? No niente Veno male La pala Oh mi pensavo che fossi caduto Che io ero caduto Dai Io posso Ti devo fare uno di oro Bene Sì sì Ok Ti ho vomitato l'oro addosso Quando ti serve uno di oro? Tanto per farlo vedere Io ho uno di oro No Ah Che c'è Abbiamo la farina addosso Che possiamo ancora fare Però Ale Devo andare a prendere un altro Un po' di pietrisco Capito? Capito bene Io di materiale Non prendo lì Colpa tua È colpa tua Se siamo finiti Se siamo in Roderick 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 no Roderick Federer Io non vorrei che qua sotto So No Mangeremo dei carni Tanto qua da qualche parte c'è una trappola e cado Com'è successo? Oh carbone Strano Ale Come saliamo Moni Moni Facilissimo Moni Moni Quanto pietrisco Sì? Undici andiamo Undici di pietrisco Ci basta Non è vero Ce l'hai un altro di pietrisco? Perché? No non mi serve No per fare la fornace Almeno cuociamo qualcosa No Vabbè l'ho fatta io la fornace Comunque c'è un anguria Che mi piace molto Tu c'hai l'anguria? Sì Mi gusta l'anguria E c'è anche una bella torta Facciamo che mettiamo una chest Dentro la chest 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 Ception Va bene basta Dai vieni Inception Chest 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 Combatto contro tutti i zombie Ma non c'è nessuno Ma va Oh ci abbiamo uno smeraldo Possiamo scambiare con i villici No non vengo E da Un attimo Carbonella E mi serve Ci dai Cacciamo le costolette Però facciamo che Solo Uno due di carbonella Ok Che vuoi? Vieni Ecco La E io cosa ci devo fare? E te devi Aspetta Vattene via Via Ah cavolo Io devo rischiare la vita Devo rischiare la vita Per mettere un gradino Ok Paura E adesso devi aggiungere le altre due Ah no Cioè io ho Alcun Ale ma puoi usare La lana Ma che è la lana? Perché E adesso qua cosa pensi di fare? Fare un salto della vita? No Tu non farai il salto della vita No no Non lo faccio Prenditi qualche materiale Qua sull'isoletta E non prenderti le costolette Sono mia Oh sei un pazzito Perché? Non devi buttare giù quel blocco Non dovevi Ok Tu sei impazzito Tu sei impazzito Tu non dovevi Quale blocco? Il blocco che si stava quasi camminando sopra Io continuo Io ho paura Non ci avevi niente di che? No dai Non ci avevi niente di che? Per fortuna tua Se no Eri finito Io te lo dico Uno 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 Il nostro iscritto Si è Autricidato E non c'è più Vabbè Proprio Ti serve che qualcuno ci segue sul canale No? Allaga tanto Dici? No Ah Dici che è più italiano Su Twitch No vabbè Ma ce ne sono tanti A parte vabbè C'è Stefani Che c'è A volte Vedo Vediamo Non capisco perché Aspettate Stiamo Cosa stai facendo Di preciso? Sto andando Perché non mi lodda neanche il video? Vediamo Non capisco perché Vabbè Vabbè A me non larga Però Siamo Ah Cosa stai facendo A parte di fine anni C'è Vabbè A me non larga Non lo so Che condizioni hai Non so che condizioni hai Non so che condizioni hai Però Non so A me non larga Non sembra Aspetta E' un po' Larga Ok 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 Ora vado a vedere C'è ora funziona No? Giusto? Giusto Vero? Ok Ora non più Beh Su smatti Che fai? Ho preso tre zucche Tre zucche Dove le hai prese? Qua Ehm Sei andato nell'altra isoletta quindi? Eh no Perché dopo c'è un'altra cosa Ah già Te lo faccio io con la lana Poi vabbè La lana la riprendo Non mi preoccupare E poi la faccio anche con tre zucche Io ho paura eh No perché devi fare la strada con delle zucche? Perché non posso Mi dici piatto Qui rischiamo No No Fermo Devi stare fermo Tanto sei già morto una volta Però vuoi fare il salto della vita? No Matte Lo faccio io Via No no Mamma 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 Io Non prender tutto Dai Prendo tutto Oh enderpearl Dai Ehi non c'ho più niente Ah ma qui Possiamo finire su Cioè youtube qua Devi stare calmo Qui so che ci sono dei silverfish No No Ti prendi tutto Ci sono un sacco di picconi qua Prendi tutto te no Aspetta che prendi un po' di Di Schweppes Di Schweppes Solo io e te E c'ho efficienza una parte Perché ho visto dei nomi da sotto? Qualcuno si è avvita la partita? Aspetta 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 Qui non mi fido No Il mio cane non si fida Oddio Chi è che mi ha spinto? Io no Oh io Ho visto Ho sentito qualcosa Oh raga Succede qualcosa di inquietante Togli qua Togliti Larga Non larga Ok Ora non più C'ho scritto C'è stato ancora Oh Cinque stanno guardando Il nostro live Eh si vede che Sono l'unico italiana Adesso a fare i video Su youtube Dai su smatte Su youtube Sono su Twitch Dai dormiamo Puoi dormire soltanto la notte Mettiamoci prima le I panzai Mi hai rotto le orecchie Mi hai rotto le orecchie Ma te c'è una Ma te c'è una Mi dice c'è la chiesa paurosa Io ancora non ho mangiato Perché Io Io vado in Bella la chiesa Ale ma Ci procuro Cioè quanto ferro hai? Un botto di ferro Ale Io faccio il ferro Ah sì Cinque di ferro Ale Facciamo un secchio Venta prima dormi Prima dormi E poi Io devo prendere l'acqua E devo prendere l'acqua Per scendere dell'altra isola Perché raga c'è un'altra isola Sia Eravamo in cibo Eravamo in cibo E ci stavamo guardando Ora? Eh? Ora due Eh vabbè Io vado La fama va e viene Eh Oh raga Se larga ditemelo ancora No perché Aiuto qua Cioè non è che Tanto la live dura ancora un sacco Ma tu serio te ne devi andare dai Non può essere No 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 Ok Ma io mi sono dimenticato Dei ragazzi di youtube Me lo sono proprio dimenticato Dei ragazzi di youtube Di youtube E mi stia rompendo le orecchie Sti buffi Non so perché Cioè Gli ultrasuoni Poi di che Allora Quando mi giro di qua Ci sono dei nomi da Eh? Si è vero Non li vedo No? Non li vedo più Vabbè Oh Scusa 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 C'è una torcia No E' uno spawn di Simperfish E lo rompo Ma la chat dice che No dice che Che Gli jump Gli hip Se sul smatte è caduto da un posto alto E robe varie Appena guadagnato duro come il legno Tu sei duro come il legno Oddio Stavo cadendo nel vuoto Grande Oh my god Duro come il legno Ok basta dire Sei un'isola in cui ci possiamo collegare con l'acqua Adesso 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 non c'è il sacchio No più in là c'è del ferro Non lo so io Ok Devo rischiare la vita Matteo un attimo Lasciami solo qua Lasciami solo Capito? Ti sto vedendo E applaudi Applaudi Bravo bravo Comste Torcia Torcia Devi prendere una torcia Torcia? Vado Prenderla veloce Perché si chiama C'è la notte Oddio Ci metteremo anni Ah no l'ho distrutto Grande Sì il piccone di Pietrisco Non ce lo facciamo Mamma Siamo di papazzi Adesso Puoi fare anche di ferro Il piccone di... Ah no Ci serve il secchio Il piccone di Pietrisco Mi piace un po' di Pietrisco Ce l'hai vero? Il piccone di Pietrisco Sospetta Arrivo Pietrisco Pietrisco lo prendo da qua Pietrisca Pietrisca Però dobbiamo cadere da qua No perché Sarebbe una brutta cosa Pensare che in un live Pensare che in un live Che avevi la pala incantata Ci avevi Sì vabbè Chi sei Ci avevi la pala incantata Ehm Vabbè Eh va bene Va bene Questa te l'ha buono Grazie Chi è in live mi risponda Non lo so Un chat no Mi dica qualcosa Ah sì c'ero Le stick Andiamo in quella Sì Però ci serve prima una cosa Per Vabbè prendere un po' di terra Sì Ok Stai attento a cadere nel vuoto Sempre eh Non devo cadere nel vuoto Ok raga Sarò attento a non cadere nel vuoto Perché mi tiro con calcio in faccia Sto in serio Vaglia Mi ha fatto malissimo Non è vero Non è vero Non mi hai fatto niente Però Non farò mai più Se no ti arrivo un pugno in faccia Va bene Ok Sono in tre i nostri spettatori Ok Si vede che apprezzano il mio sforzo Il tuo È una delle mie prime live Lo sapete raga Perché è connesso È una delle mie prime live È una delle mie prime live Mi vai a prendere un po' di erba schiavo Erba Erba no L'erba no L'erba buona Io ti prendo sulle legno Io ti prendo sulle legno Ok raga Io prenderei solo legno Ma quindi Sono fatte e rimane connesso Sì Ma vai a guardare Magari raga Allora Restiamo connessi Io resto connesso Fino alle sei e mezza Comunque Sono fatte Non so che intenzioni ha Facciamo una cosa Fino alle sei e mezza Se vi continua a piacere Comunque Questa mappa Io continuo questa mappa Se no Facciamo un altro gioco Scegliete voi Poi Verso le sei Cinque Non lo so Scegliete voi Non lo so Chi è connesso Mi schiumate nei commenti Quale gioco Vuole O comunque Che Che cosa vuole Cioè nel senso Se vuole ancora Questa Serie di Ideale Sdallo Fuginara Sicuramente Non siamo in pacifica Non è facile Normale Ma è possibile Che io ho messo Sono un pazzo E abbiamo messo in pacifica Per un'altra partita E quindi Ero in pacifica Vabbè Ora non siamo più in pacifica Raga Mi dispiace un attimo Però Dovevo passare un po' Di roba Ale E ti passo un po' Di roba C'ho 28 assi di legno Inse la roba Zio E dai Vieni No Vieni tu qua Io devo fare una cosa Non mi ricordo Io sono pazzo Allora Vai c'ho le costolette Costolette di pollo Costolette di pollo Ma te la prendi Tu Potte la spigliare Qui Vai Allora Mettiamo La farina dossa Mettiamo qua La peuzione La mettiamo qua No Le enderper ci servono Batterie Ah perché C'abbiamo un enderper Io il carbone Lo teniamo L'arciorino Il carbonella Ghiaccio Pozion of the sky Raga Per chi è connesso C'ho anche un Canale YouTube Che si chiama Maleferrante25 Come su questo canale O comunque mi chiamo Qui Se vi interessa Andatevi a iscrivere Dopo Dopo lo live Non lasciatemi adesso Da solo Eh popo Ok grazie Ma 0 0 0 0 Che per me Giunna Va benissimo Quindi non so Continua fino alle 6 Va bene Ok dai ci sta E poi alle 6 Fin alle 6 e mezza Non lo so Un blog Un facco Un qualcosa Semi d'anguria Grande Ma che si filantava Di semi d'anguria Che ne so Io c'ho un'anguria Continuo ad andare avanti Indietro Tra The Island of Giunare E i twitch Non capisco Il perché Devo mangiare Ah costoletto Di mangiare Somma Io c'ho la costoletta Di mangiare Vai possiamo andare a Il secchio Matti il secchio E chi ce l'ha Sto secchio Mi serve C'ha il tene di ferro Mi serve il secchio Il secchio io ce l'ho Però di là Eh fatelo Ammazzati Ok Fatto Assi di Nella giungla Io posso fare quello che voglio Eh Ale Poi Posso morire Ma io ce l'ho Un secchio d'acqua C'è il più grande della storia Il secchio d'acqua Ce l'avevo No non è vero Non c'ho vero Il secchio d'acqua Io c'ho un fame Tu c'hai il fame E ti faccio vedere Zitto Zitto Ci fai fuggire Ci fai fuggire I visitatori Grande Sono un grande Stai zitto Sono un smatte È un grande Facciamo così Rompiamo Premiamo Prendiamo Qual'acqua Hai visto? Sono un intelligente No raga Sono un intelligente Proprio Mi sottimo Poi Ditemi Quando vi stancate Di idea di stando Fugionare Che facciamo qualcos'altro No Oh Qui per youtube Dovrebbe essere finito Quindi raga Per youtube Se vi è piaciuto Mettete mi piace Mettete la pagina Facebook Lo vedete Sotto in descrizione Perci tutto Bella No